non sono niente non sarà mai niente non posso voler essere niente non sono niente non sarà mai niente non posso voler essere niente a parte questo ho dentro di me tutti i sogni del mondo finestre della mia stanza nella stanza di uno dei milioni al mondo che nessuno sa chi è e se sapessero chi è cosa saprebbero vi affacciate sul mistero di una via costantemente attraversata da gente su una via inaccessibile a tutti i pensieri reale impossibilmente reale certa sconosciutamente certa con il mistero delle cose sotto le pietre e gli esseri con la morte che porta umidità nelle pareti e capelli bianchi negli uomini con il destino che guida la carretta di tutto sulla via del nulla oggi sono sconfitto come se conoscessi la verità oggi sono lucido come se stessi per morire e non avessi altra fratellanza con le cose che un commiato e questa casa e questo lato della via divenissero la fila di vagoni di un treno è una partenza fischiata da dentro la mia testa è una scossa dei miei nervi e uno scricchiolio di ossa nell'avvio oggi sono perplesso come chi ha pensato trovato e dimenticato oggi sono diviso tra la lealtà che devo alla tabaccheria dall'altra parte della strada come cosa reale dal di fuori e alla sensazione che tutto è sogno come cosa reale dal di dentro sono fallito in tutto ma visto che non avevo nessun proposito forse tutto è stato niente dall'insegnamento che mi hanno impartito sono sceso attraverso la finestra sul retro della casa sono andato in campagna pieno di grandi propositi ma là ho incontrato solo erba e alberi e quando c'era la gente era uguale all'altra mi scosto dalla finestra siedo su una poltrona a chi devo pensare che so di cosa sarò io che non so cosa sono essere quel che penso ma penso di essere tante cose e in tanti pensano di essere la stessa cosa che non possono essercene così tanti genio in questo momento centomila cervelli si concepiscono in sogno geni come me e la storia non ne rivelerà chissà nemmeno uno non ci sarà altro che letame di tante conquiste future no non credo in me in tutti i manicomici sono pazzi deliranti con tante certezze io che non possiedo nessuna certezza sono più sano o meno sano no neppure in me in quante mansarde non mansarde del mondo non staranno sognando a quest'ora geni per se stessi quante aspirazioni alte nobili e lucide sì veramente alte nobili e lucide e forse realizzabili non verranno mai alla luce del sole reale ne troveranno ascolto il mondo è di chi nasce per conquistarlo non di chi sogna di poterlo conquistare anche se ha ragione ho sognato più di quanto napoleone abbia realizzato ho stretto al petto ipotetico l'umanità di cristo ho creato in segreto filosofie che nessun canta ha scritto ma sono e forse sarò sempre quello della mansarda anche se non ci abito sarò sempre quello che non è nato per questo sarò sempre soltanto quello che possedeva delle qualità sarò sempre quello che ha atteso che gli aprissero la porta davanti a una parete senza porta e ha cantato la canzone dell'infinito in un pollaio e sentito la voce di dio in un pozzo chiuso credere in me no né in niente che la natura sparga sulla mia testa scottante il suo sole la sua pioggia il vento che trova i miei capelli e il resto venga pure se verrà o dovrà venire altrimenti non venga schiavi cardiaci delle stelle abbiamo conquistato tutto il mondo prima di alzarci dal letto ma ci siamo svegliati ed esso è opaco ci siamo alzati ed esso è estraneo siamo usciti di casa ed esso è la terra intera più il sistema solare la via lattea e l'indefinito mangia cioccolatini piccina mangia cioccolatini guarda che non c'è al mondo altra metafisica che i cioccolatini guarda che tutte le religioni non insegnano altro che la pasticceria mangia bambina sporca mangia potessi io mangiare cioccolatini con la stessa concretezza con cui li mangi tu ma io penso e togliendo la carta argentata che poi è di stagnola butto tutto per terra come ho buttato la vita ma almeno rimane dell'amarezza in ciò che mai sarà la calligrafia rapida di questi versi portico crollato sull'impossibile ma almeno consacro a me stesso un disprezzo privo di lacrime nobile almeno nell'ampio gesto con cui scaravento i panni sporchi che io sono senza lista nel corso delle cose e resto in casa senza camicia tu che consoli che non esisti e perciò consoli dea greca concepita come una statua viva o patrizia romana impossibilmente nobile e nefasta o principessa di trovatori gentilissima e colorita o marchesa del settecento scollata e distante o celebre cocotte dell'epoca dei nostri padri o non so che di moderno non capisco bene cosa tutto questo qualsiasi cosa tu sia se può ispirare che ispiri il mio cuore è un secchio svuotato come quelli che invocano spiriti io invoco me stesso e non trovo niente mi avvicino alla finestra e vedo la strada con assoluta nitidezza vedo le botteghe vedo i marciapiedi vedo le vetture passare vedo gli esseri vivi vestiti che si incrociano vedo i cani che anche loro esistono e tutto questo mi pesa come una condanna all'esilio e tutto questo è straniero come ogni cosa ho vissuto studiato amato e persino creduto e oggi non c'è mendicante che io non invidi solo perché non è me di ciascuno guardo i scienzi e le piaghe e la menzogna e penso magari non ho mai vissuto né studiato né amato né creduto perché si può creare la realtà di tutto questo senza fare nulla di tutto questo magari sei solo esistito come una lucertola a cui tagliano la coda e che è irrequietamente coda al di qua della lucertola ho fatto di me ciò che non ho saputo e ciò che avrei potuto fare di me non l'ho fatto il domino che ho indossato era sbagliato mi hanno riconosciuto subito per quello che non ero e non ho smentito e mi sono perso quando ho voluto togliermi la maschera era incollata alla faccia quando l'ho tolta e mi sono guardato allo specchio ero già invecchiato era ubriaco e non sapevo più indossare il domino che non mi ero tolto ho gettato la maschera e ho dormito nel guardaroba come un cane tollerato dall'amministrazione perché inoffensivo e scrivo questa storia per dimostrare di essere sublime e senza musicale dei miei versi inutili magari potessi incontrarmi come una cosa fatta da me e non stessi sempre di fronte alla tabaccheria qui di fronte calpestando la coscienza di esistere come un tappeto in cui un ubriaco inciampa o uno stuino rubato dagli zingari che non valeva niente ma il padrone della tabaccheria si è affacciato alla porta e vi è rimasto lo guardo con il fastidio della testa piegata male e con il disagio dell'anima che sta intuendo lui morirà e io morirò lui lascerà l'insegna io lascerò dei versi a un certo momento morirà anche l'insegna e anche i versi dopo un po morirà la strada dove fu stata l'insegna e la lingua in cui furono scritti i versi morirà poi il pianeta che gira in cui tutto ciò accade in altri satelliti di altri sistemi qualcosa di simile alla gente continuerà a fare cose simili a versi vivendo sotto cose simili a insegne sempre una cosa di fronte all'altra sempre una cosa inutile quanto l'altra sempre l'impossibile stupido come il reale sempre il mistero profondo certo come il sonno del mistero della superficie sempre questo o sempre qualche altra cosa o ne una cosa nell'altra ma un uomo è entrato nella tabaccheria per comprare tabacco e la realtà plausibile improvvisamente mi crolla addosso mi rialzo energico convinto umano con l'intenzione di scrivere questi versi per dire il contrario accendo una sigaretta mentre penso di scrivergli e assaporo nella sigaretta la liberazione da ogni pensiero seguo il fumo come se avesse una propria rotta e mi godo in un momento sensitivo e competente la liberazione da tutte le speculazioni e la consapevolezza che la metafisica è una conseguenza dell'essere indisposti poi mi allungo sulla sedia e continuo a fumare finché il destino me lo concederà continuerò a fumare se sposassi la figlia della mia lavandaia magari sarai felice considerato questo mi alzo dalla sedia vado alla finestra l'uomo è uscito dalla tabaccheria infilando il resto nella tasca dei pantaloni ah lo conosco è steves senza metafisica il padrone della tabaccheria si è affacciato all'entrata come per un istinto divino e steves si è voltato e mi ha visto mi ha salutato con un cenno gli ho gridato arrivederci a steves e l'universo mi si è ricostruito senza ideale né speranza e il padrone della tabaccheria ha sorriso grazie grazie grazie